Il buon Borghi ha la buona abitudine, ha la buona abitudine di mentire, di mentire e poi dopo aver mentito cambia l'affermazione Ed ha la pessima abitudine di non rispettare, ed ha la pessima abitudine Ragazzi, Borghi, quando parlavi e dicevi bugie sono stato zitto, ora stai zitto tu, impara la buona educazione Suma nolli, pukipai la scena, stava di, proguliai spi steni, salivari, pocano e nache, e, e, kardamba